Ieri vade la giornata, rasarimo l'eridate, con bravura io t'aldis, Claudia tu parecchi amis, tutti insieme in vecchia zutte, ascoltaremo une storiute, conti giù se mostri, ogni dì si fa così, tutto più miel do gran furlan, non sta piedi di mamma, non sta là lontan lontan, sta ferti anche alla mamma, tutto più miel do gran furlan, non sta piedi di mamma, non sta là lontan lontan, sta ferti anche alla mamma, e non sta là lontan lontan, sta ferti anche alla mamma. Descrive le caratteristiche dal chialt e dal fred. Immaginando di fare un viaggio in tai posti lì che... Lì cale chialt... No, lì cale o chialt o fred. O un viaggio per scoviergi lis robis che producono chialt o fred. Supo, Chiara, svolin col tapet magic. Tapet magic? Vino un tapet magic, no? Possigo! Chiara, Ulli, vignet con me. Daria, scrivi. Chialt. Cal dà la sensazione di calore. O miglior si dice chialde. Aspetta. Sì? Une robe che ha une temperature più alte di che normale. O di un altro oggetto che si mette a confronto. Aspetta. Per solito Sì? si contrappone al freddo. Il chialt al pues fa riferimento alle temperature dall'aria Sì. o dall'ambiente, come per esempio il clima, Sì? in riferimento al riscaldamento prodotto dal sorelli o dal variare de stagioni. Ok. Orpo d'aria! O si arrivati fin in tal deserto? Col termine desert si intende un genere di clima e di vegetazione che si chiama in te zone più calde de superficie terrestre. È caratterizzata di poche precipitazioni e di una forte evaporazione. Stant che è poche umidità, in tal deserto il terreno si scalda un'evore di dì, ma di notte si disfrede tanto e l'aria è un'evore fredda. I vegetai che arrivano a vivere in tal deserto sono quei che sono in stato di immagazzenati lungo laghe, come per esempio i cactus. Le bestie che sopravvivono a queste temperature sono i sgarpioni, I sarpins, i camei e i dromedari. Dai, Daria, anin avvio di altri pues chialts. Il chialt, in cucine, al pues fa riferimento alle temperature des robis di mangià appena chiavadis dal fuoco o dal forno. Di fatto, col chialt la mangiativa si quei e si trasforma di crude a quette. Che
Questo processo si fa srimontare discovierte dal fug in tal paleolitic. La quiete e dunque il calore e modifica il sapore de mangiative E aumenta la digeribilità. e elimina i batteri e i virus in te robe di mangià. Stai però attenta a non scotassi. Il chialt si riferisce a temperature dal corpo, per esempio quando si ha la fiere. Di fatto, la fiere è un aumento di temperature dal corpo per rispondere a infezioni batteriche e virali. La fiere, dunque, si ha quando la temperatura del corpo e passa i 37,2 o 37,5 gradi, che si misura con un termometro di queste, o elettronic digital, o a mercuri. Il chialt si può trasmettere anche in altri manieri, col fuoco, per esempio quel dal caminetto. Quel dal riscaldamento Il chialt produce de aghe chialde, quando il lavandin è in posizione sul colore rosso. oppure metti in tintor vestis di lane, Tanche maons, siarpis, manecis, giubots, scufis. come ho scritto tu, Chiara. Allora, fred, calà une temperature più basse dal normale e che al provoca una sensazione contraria rispetto al chialt pont. O cognoción, pues, Daria, indula cale fredon. Il Pol Sud è localizzata al mezzo di Antartide, che è un continente couvert di glace, con un spessore di più di 1,5 chilometri. Tu puoi schiattare temperature anche di mancul 89 gradi. C'è ise la glace. Anina scoviergice che è la glace. La glace è il nome che si dà ai aghe al stato solido. E è un solido cristallin trasparente, lì che l'aghe è disfredate so dai 0 gradi. Se la glace si disfe, si trasforma in aghe. Stai attenti. Quando un corpo si muove sulla glace, si sposta sbrissante. E questa è dovuta al fatto che un corpo poato sulla glace ha le sburtate de forze peso verso il basso. Daria, chialde o fredde, queste gli state dal sicuro une avventure di favigni sgriso in uomo. Al chialto, al fred, quanche tu has tante sed. Quanche hai sete in quantità, al fascialte alle distat. Al chialto, al fred, se dal cile floche neve. Se la neve è colade,
chialto is al fred, so ven giù a space ner. Soschi svelte elisere, alle inviero primavere. Is al chialto pur fredon, sua impiat il termosifon. Se las tue impiade, alle inviero pur sierade. Is al chialto, is al fred, quanche tu ascetante sed, quanquai sed in quantitat, al fastialte alle distat. Is al chialto, is al fred, sed al cile floche ne, se la neve colade, alle inviero pur sierade. Is al chialto, is al fred, so ven giù a space ne, soschi svelte elisere, alle inviero primavere. Is al chialto pur fredon, sua impiat il termosifon. Se las tue impiade, alle inviero pur sierade. Fasin un gioc. Viodin, se ho ses boins di chiatata queste immagini, io riesco dan una sensazione di chialt in 5 secondi. Se so pronti? Allora, via! Lis imagins, che dan una sensazione di chialt, assom. Il prim, parsore a manciampe, ven a stai il fug. Il fug. Il tierch de primerie, ven a stai il soreli. Il soreli. Il prim de seconderie in bassa ciampe, ven a stai il sue chiavei. Il sue chiavei. Il second de seconderie, ven a stai il maion. Il maion. Il tierch de seconderie, ven a stai la scufe e lis manecis. La scufe e lis manecis. L'ultim de seconderie in bassa mandrete, ven a stai il chiaminet o caminet. Il chiaminet o il caminet. Prove cumò. In altri 5 secondi, acchiatai oggetti che investit dan una sensazione di fred. 3, 2, 1, via! Io oggetti che danno una sensazione di fred da queste immagini sono il secondo de prime rie, ven a stai i cubuz di glace. I cubuz di glace. L'ultim de prime rie, ven a stai il glaciul. Il glaciul. Indovina, indovinel. Pluia le fresc e pluia le chialt. C'è Isal. Il pan. Sapeso c'è che fa su ne vacchie so dal soreli? Il lattial. Se so boins di fevela par furlan, inviai tu questi video
indulà che nus mandais un pinsir, une chiancion, une barzalette, une conte par furlan, o un vostri disegno lì che si vio di un momento in particolare di une puntate di mamma. Mandai al numero 333 7 2 02 vot 14 oppure a direzione di poste elettroniche maman@tvstar.com. Occhio, il telefono va tenuto in orizzontale e non in verticale. Mandi, vedi? Mi credi se ti dico che o hai potuto fare un viaggio con un tappeto magico? Sì, par da buon. Parzore di un tappeto magico che svolava. Credimi. È stato un bel viaggio per scoprire questi lì che chialdon o freddon o per cirire fuori tanti oggetti che producono calore o freddo. Per esempio, vedi, in tal deserto. Isal chialdo o isal freddo? Bravo. In tal deserto è chialdo. E un cubo di glace isal chialdo o isal freddo? Ma c'è molto chialdo. Lo dice la parola stessa, un cubo di glace. Alle glaciate, per via che le fa di glace. E la neve ise chialde o ise fredde? C'è molto chialde, vedi? La neve se fosse chialde si disfaresse, per via che gli fate anche che di glace. Oh ben, vedi? Come crod che tu hai divini tu a fare un giro con me col tappeto magico per ripassare gli argomenti. Ma mandi frutti, c'è molto vadia. Ben, sono proprio contenta. C'è molto? C'è so io da ora fa? Io adesso che ste stanze. E ieri tutte guide di tanto tempo e via dell'ora mi sono deciduta a sistemare bene per farle diventare il mio studio nuovo. No, non stai a preoccuparsi, non resterà mica sempre così. Proprio tu mi sono deciduta a trasferire qui tutti i packs con la mobilia di montare. E stando che io sono piena di mal di schiena, Chiara e Ulli si sono fieri di aiutarmi per portare qui tutti i packs e oggetti e quaderni che avevi lasciato a casa di me, Agne Lucia. E altri sfrutti. Se sono pronta a aiutare di casa a portare qui i packs giusti. Daria! O si rivasca pronti per lavorare? Mandi, amis! Grazie, spariessi vignus a aiutarmi. Is arrivato il furgon coi mobili? Sì, vi ho dis tu? Alle parcate cadoglie. Qual pac vino di dischiamà per prim? O ves di chioli, quel calè grand, è alt e larg e si chiate in basso e al centri. Grand, alt e larg. Si chiate in basso e al centri. Fruits. Non saveso a di per cas qual calè il pacche covente ad aria? Bras, fruits! Ale dal sigur che est il pacche intendeve d'aria? Ale il più grand, ale larg e si chiate in bas e al centri. Daria, e com'ho qual pac vino di portati su, intanto che tutto sistemi schel di prim? Come mi coventeres quel calè piccinin e stretto. Si chiate ad alt e lei si era con un toc curt di scotch. Fruits, ho vin anche modi bisogni dal vostri aiutori. Se so boins di dinus
qual è il pacut che covente ad aria? Allora, piccinin e stretto, sierat con un tocco curt di scotch. Bravo nons! Ale dal sigur che è il paccheul d'aria. Piccinin, stretto e con un tocco curt di scotch per zore. E com'ò, Daria? Qual pack ti covential? Ben, e come mi coventaresc el cale stret e lung e si chiate in bas a diestre. So dal pacut picciul cence scotch. Po ben, che sta è proprio difficile. Fruz, vi ho indicato all'ufur. Un pack stretto e lungo, che si chiate in base a diestre e calè sotto di un pacut picciul cence scotch. Provin a viodi. Vo altri slucchiataiso? Vo altri sì cos'è scampion. Grazie, amis. Anin a portarlo ad aria. Beh, non, grazie, proprio il paco spietavi. Come ho vesdicchioli gli ultimi 3 packs. Ho vesti sta tens però, ande un che non le si era benon e dentro alla robe nevore delicate e alle poata d'alt e parzore di dut. E gli ultimi 2 invece sono si era benon e non hanno robe fragili. Fruzzo spray, io dai, non so anche mo. Si visaiso c'è che ha dit d'aria. Qual è il pacco vin di fa un evore di attenzione? E ha dit l'arc e bas e poata d'alt parzore di dut. Grazie, Fruz. Cence di voi altri non sai c'è mood covares infatti. E com'ho un ultimo sforzo. Grazie, amis. No, se stas maravilloso. Pensai, come non sareste dome di montato i chimabi e dopo ovare infinito. Muovi. Grazie, Sulli. Grazie, Chiara. E grazie, Fruz. Mamma. I purcizza son duci magris. I chians di chiacce, piei grassuți, a scuole granchi avore i fruts. Basiltordi che spais, alte une suris. I madraxa son duci cuts, lungs 3 metri si ghiatus. In tal Paris, dai contraris, gli abitanti son tanti e varis. Lungs so curs e larg so strens, duci tra lor son differents. In tal Paris, dai contraris, gli abitanti son tanti e varis. Lungs so curs e larg so strens,
fält il brav caiut e alba blanc il lleurut. Dal país dai contraris, il pessut all'ali salis. L'uccellut al nadebe e il lof al mangie il fe. In tal país dai contraris, gli abitanti son tanti e varis. L'un so curts e l'ac so strens, dui tra lor son differents. In tal país dai contraris, gli abitanti son tanti e varis. L'un so curts e l'ac so strens, dui tra lor son differents. Fasin un gioc. Viodin, se o ses boins di indovinar qual cal è il pac plui larg in questa immagine in 5 secondi. Se so pronts? Allora, via! Il pac plui larg in questa immagine aliere chest. Avevi indovinat? Bras! E comò, viodin so saves qual cal è il pac plui alt, sempre in questa immagine e sempre in 5 secondi. Pronts? Via! Il pac plui alt in questa immagine alle chest. Lo savevi so nomo? E qual is al che il plui stret? Force! Vie! Che il plui stret alle chest. Bras, fruz! Burlacz. Per aulis di Laura Nicoloso, pitturadis di Elisabetta Ursella. Edizions El Tomat. Burlacz. Il pic di mai all'altia piel. A lampe e al tone. Il crot si sglonfe al clame ploe. Il chianut tal soccusso si tapone i voi cu la code. I cais si platin tesbusis dai claps. I lacais ros a rosen lis rosis dai cocciuz. La tampieste esbuse l'idricut. L'aiar al ple il pol blanc. E va vie la luz. Frutin si ten dur sore il socia valut. Troppi stalputi sano, i amis di ut. Golaine, dia tut. Di Deborah Krapitz e Doriana Alessio. Proiect finanziat de Arlef, Agenzie Regional Pelenghe Furlane. Corvino Edizioni. Troppi stalputi sano, i amis di ut. Nissune talpute. Magne. Pessut. Dos talputis. Dindi. Masurin. Quatri talputis. Lof. Sborf. Sis talputis. Musat. Sguarbe chiavai. Plui talputis.
ragn, folp, giambar, 100 giambis. La maestra gli domanda a Pierut. Pierut, troppi s'allarchi il stret di Messine. E Pierut, ma maestre, sale larg, perché può si chiamaresi al stret? Induvina, indovinel. Quanche gli è giovine e gli è alte. E quanche gli è vecchie e gli è basse. C'è robeise. La tiandele. Se voi di fare la parfurlan. Inviate un vostri video, indulà che nos mandais un pinsir, un tiancion, une barzalette, une conte parfurlan, o un vostri disegno lì che si vio di un momento in particolare di une puntate di maman. Mandai al numero 333 72 02 vot 14 oppure alle direzioni di poste elettroniche maman@tvstar.com. Occhio, il telefonuto al vatignut in orizzontale e non in verticale. Andi vigli. C'è stracche così. Ma in summis, a sto viodutigno studi nuovo. Non mi fasi anche i complimenti per tutti i mobili che hai montato. Stanche uè, sono piene di mal di schiena. Chiara e Ulli si sono fiers di aiutarmi a portare i packs con tutte le mobilie di montare e i libri e quaderni come avevi lasciato a casa di Meagne e Lucie. Puarins, hanno fatto un evore di fatture, non dome palpes, ma anche per arrivare a capire quali packs che avevano di portarmi. Per fortuna che ieri i frus di chiesa aiutaio. Alt, bas, lung, curt, grand, picciul, sore e sot. Capilis differenzi tra un pacche che l'altro non gli robe mica tan facile. Loro sono stati un evore bras e io sono arrivata a realizzare il mio sogno di avere una stanza per poter studiare. Maman Fruz. Grazie Chiara e Ulli. Grazie amis. Maman. Mandi Fruz. Ben chiataz. Sentiso anche voi altri che son dolci. Ah, hai capito. E gli è d'aria che si esercite. Viodì, so saves ricognossi c'è strumento che sune. C'è il flaut dolce. No, d'aria e sune il flaut traviers. Come viodin so se sboins di indovinacce musiche che gli è da ora suonà. Brav, questa è la canzone de sigle di maman. Con bravura io tal dis, clame ad un parenti amis. Tutti insieme le chiasutte, ascoltaremo une storiute, conti su sempre. Mandi Fruz.
C'è co fas? Mi sto esercitando col flauto traverso. E se non lo ves mai veduto, scoprirlo insieme. Sono diverse categorie di flauts. La più comune è che dai flauts dolci, che si può anche chiamare flauts drets. Hast du dit flauts dolci? Si può dunque mangiare? Ma sono chiara. Sicuro che non si mangiano i flauts dolci. E allora? Perché che il che tu suonis tu si chiami al flaut traviers? Si chiama flaut traviers per via che questo si lo suona di traviers invece che dret. Oh, sono curiosa. C'è mutisa il fatti il flaut traviers? In tesso forme moderne alle fa di metal o in certi casi anche di legno. Il flauto è composto di 3 parti: teste, quarp centrale, pit. I 3 tocs sono attaccati tra di loro mediante di un insedamento a baionette. Quanche alle intera le lungo circa 65 cm. In tal quarp dal flauto si chiatin tutti i tasti e li sclas. Viodin cumoso cognosces che strument? C'è? Veso dit chitarre? Bravo nons! Ho achin al suone la chitarra e anche io ho studiato che strumento. Anin a scuviergi insieme c'è che è la chitarra. Prima di tutto, prima di suonare, la chitarra sia sempre di accordale, se di no è un'evore stonate. La chitarra è un strumento musicale a quardis che si suona impicciandli coi denti o col plettri. C'ha studiato, Chiara? C'è isal il plettri? Il plettri è un piccolo strumento per far vibrare gli squardis dai strumenti tant che gli chitarris, i mandolins e vien davanti, che si ten tra l'indice e il polear e si lo muove fin su o in giù sugli squardis. Fruz, ascoltate come il suon dal strumento che suona Vicky. C'è isal? In casa, fasetzi aiuta di un grande. Maman, Daria. C'è veso dit? La chitarra. Che strumento al fas par de famedes chitarris, ma si chiama ukulele. Ukulele, Daria. C'è vuoi al di? Ukulele in lingue hawaiane all'ul di pulch saltarin. Forse collegata alle velocità che si suona che strumento. Come potete sviodi alla sedi il quarp, sedi il mani picciui. Ma saveso troppi sguardi scalà l'ukulele? Bras, l'ukulele alla 4 quardis. Chiale, Daria! Laiù! Ovvio, Ingrid, che suona un altro strumento che mi piace tanto. Ven con me. Fruz, provate a indovinare di qual strumento che si tratta.
Aveso capì c'è strument calè. Bras! Si tratta proprio de armoniche. L'armoniche è un strumento musicale portatile a fol, con lenghetti sopivis metallicis libaris, con dos tastieris disponudis in tes dos bandis dal sofflet, cal ven mettut in vore dal suonador. La tastiera di diestre è covente per melodie cui tasti o cui bottons, che di ciampe pa l'accompagnamento cui bass. Mamma. E comò, ascoltaiti il suon dal strumento che suona Flaviano. Qual'isa? Bras, il suon di che strumento, alle quel dal clarinetto. Il clarinet è formato di un tubul cilindric, par solit di len di eban, cal finis con tune bocchie a chiampane coniche. È dividuto in 5 tocs a inchiastri. L'imbocchiadura è formata di un sostegno con tune pive. Ven a stai une lamine sottile che ven mettute in oscillazione dal flat dal musicista. Ascoltate com'è il suon di che strumento, suonato dal brav Vittorio. C'è strumentisal. Bras! Che stagliere un piano, e pariesi precis, un piano a code. Il piano è un strumento musicale a quardis, che son battudis di martieluz azionats di une tastiere. La tastiera è per solito componuta di 80 tasti, 52 di color blanc e 36 di color neri. Esistono diversi tipologie di piano. Piano a code, doprat per concerti e esibizioni. Piano verticale, conosciuto anche piano a mur, disponuto proprio in verticale e doprat per plui per studiare. Piano a giraffe, plui antic, inventato in tal 1739. Oh, ma c'è viodino i miei voi laiù? Son cande clare che nos mostrino un altro genere di piano. Ma qual? Bras, fruz! Oves proprio une buine orele. Cande clare, nus mostrin une pianole, clamade anche piano elettric o tastiere. Come il sport, la musica è un lavoro importante per il sviluppo dai più piccinins. I scienziati hanno studiato che i frus che fanno corsi di musica già di piccinins hanno vantaggi in più rispetto a che gli altri. Difatti, il loro cervello reagisce miglior e lavora in maniere più svelte rispetto a cui che non ha mai seguito nessuna lezione di musica. I frutti che seguiscono in corsi di musica avranno un cervello più in salute quando saranno grandi. Dunque, il percorso di educazione musicale ha di scominciare quando si è piccinins e si ha di là in davanti per tutta la vita, per conquistare sempre più padronanze e abilità.
per diventare via e via un vero professionista di musica. Dunque, in conclusione, i Fruits hanno di suonare un strumento perché al rimplu intelligenza, Al favoris la concentrazione la coordinazione, e il sviluppo des attivitats motoris. con di più, qui che frequente lezioni di musica, alvarà una creatività unica. Dunque, Fruits, scominciate a suonare un strumento che fa bene al cuore, all'anime e al cervello. Mamma. Canzonute armoniose, tutti assoni ben in pose, loro formino une orchestre, dire giuste signore mestre. In prime file giovanni, zin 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 su nel violin, plin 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 il bra Flaviano, ad osmanza su nel piano. Tutte pettonin e bette, l'ora suonin la trombette, e Robert plom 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 plom, con l'archetto nell'iro. Gling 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 Matti e Clare, l'ora suonin la chitarra, coi canzone il violoncelle, ben al suono il ritornello. Ieri al suono la tastiera, di mattina e notte sere, con l'armonica e un tamburo, si fa musica e col cuore, canzonute armoniose, tutti assuonin ben in pose, loro formino une orchestre, dire giuste signore mestre. Fasin un gioco. Viodin, se o ses boins di chiatà il flaut traviers, ta questa immagine in 5 secondi. Seso pronti? Allora, via! Il flaut traviers aliere chest. Lo avevi socchiatat? Bras! E come? Savaressi so ricognossi la quarna muse in 5 secondi? La quarna muse e iere cheste. Come? Provin a fare un altro gioco. Stai attenti a qual strumento che indica il dedo e provate a dire a voce alta il suono. Poi dopo ripetetelo insieme con noi. Il violin. Disillo insieme. Il violin. Il violoncelle. Disinlo insieme. Il violoncelle.
L'armoniche. Disinlo insieme. L'armoniche. La chitarra. Disinlo insieme. La chitarra. Pierut. Mame, la maestra mi ha detto che hai di imparare a suonare il piano come sono giovani. E perché? E domanda la Mari. Perché che quando sarai vecchiuto non arriverai più a fare gli stialis. Pierut, prima adesso prima lezione di piano al domande a Somari. Mame, ma la maestra si sentarà a man drette o a man ciampe di me? Ma ce sao io? Ma perché mi fasi tu queste domande? E lui? Giusto per sapere quale orere hai di lavare. Indovinello. Allà c'è tanti class, ma non vierci nessuna parte. C'è Isal? Il pentagramma. Buondì, o sei venuta a mettere a posto il suo piano? Cal scusi, io non ho chiamato nessuno a mettere a posto il mio piano. Sì, lo sai, ma ben i vicini hanno chiamato. Mandi, vidi. C'è bien. Che a mamma si può imparare da buon imparare a bisognovi ogni dì. Ue, per esempio, ho scoperto le caratteristiche di diversi strumenti musicali, per esempio dal flauto traverse, dall'ukulele, chitarre, armoniche, piano, clarinetto. E ho capito che è un lavoro importante scominciare a suonare un strumento già quando si è piccini. Sì, parta buono, già quando si è piccini. Per via che questa produce effetti positivi in tal cervello fin quando si diventa grande. Tu che tu hai età, tu hai l'età giusta per scominciare. Suppo, va e studia. Crot che ti vuoi anche mo oris e oris prima di fare le figure. Mamma, fruz. Mandi a tutti, benvenuti a questa edizione speciale di TG Maman, il TG per Furlan. Ho avuto notizie che Maman pensai ha fatto ben 12.000 chilometri per arrivare fin in Argentina. Per questo ho voluto organizzare un speciale dedicato a questo viaggio. Ma mettinsi in collegamento con Daria. Mandi, Daria, ma dove sei tu? o soy in Argentina, in te province di Avellaneda de Santa Fe. Continus, perché Maman è arrivata fin là? Maman è arrivata fin qua per portare lingue, tradizioni e danze furlani ai frutti che hanno origini furlani e alle loro famiglie. Questo è un progetto finanziato da Regione Friuli Vignesi e Giulie. Pensate voluto di un gruppo di educatori dal Centro Furlan di Avellaneda e sostenuto dall'Ente Friuli nel Mondo, col patrocinio di Arlef, Agenzie Regionale per Lingue Furlane, de Società Filologiche Furlane, de Union Group Folkloristics dal Friuli e dal Gruppo Folkloristic di Pasian di Prat. Che maraviglia! Ma che fai tu con la vintulina, Daria? Alle novembre! Tu sei in mani scurtis e di fur, conviergiti al mancul. Ma che dici tu? Cale chialdon, in novembre in Argentina è primavera.
Bon, continus mior. A cui isa l'indrecciat questo laboratori? Questo laboratorio è indrecciato a quasi 30 frutti, dai 4 ai 15 anni di origine furlane, ma anche ai grandi. Contimi mior. Ai frutti piccinins ora insegnato una danza un'evore semplice dal repertorio furlan, ma non dome furlan, che si chiama Siet Pas. I più grandi invece hanno imparato e hanno ballato tintine tintone e lapine. Pense che prima di scominciare ho preso sempre una canzone dal repertorio di mamma, come per esempio il giro in ton d'esposizione per schialdarsi i muscoli. E per imparare la lingua furlana i frutti adoperano un quaderno operativo dal titolo «Anche con mamma si impara il furlan». E ci stanno imparando? Stanno imparando l'alfabeto, frasi per presentarsi, per salutare, i nomi dai dis de settimane o i nomi dai des des mans, i colori, i numeri e tant'altri tut doprant li spontadis di mamma. Scuse Daria, ma non hai capito una robe. Perché insegni tu lingue furlane in Argentina? Non si fa veli al spagnolo, io? Sicuro, si fa vele spagnolo o miglior castigiano, ma ovesi di sapere che Avellaneda de Santa Fe è stata fondata dai prince emigrati furlans ai 18 di gennaio del 1879. Disin che Avellaneda è una colonia furlane e che sono tanti le persone che anche a Fevelin par furlan e i frutti hanno una grande voglia di imparare la nostra lingua. Ti capiscono i frutti? No, i frutti non mi capiscono so feveli par furlan, ma sono tanti paris e tanti smaris che mi aiutano a farmi capire che tutti a imparare svegli anche saetis. Ho intervistato il pari di Paoli, un educatore dal laboratorio che al fevele anche mo par furlan. Anin a cognossi René Scarpin. Mandi René. Continus. Qui al stati il prim de Tofamè arriva fin qua in Argentina. Il prim che l'estate è venuto di la via di Visco è il mio bisnonno Vincenzo. È venuto qui all'Argentina con 3 figli, 2 uomini e una femmina. Parcetto nonno bis is arrivato a Avellaneda de Santa Fe. E il bisnonno, secondo contava il mio padre e il nonno anzi, la via dopo finita la guerra non aveva venuto a lavorare, non aveva infame, non aveva nessun futuro e hanno detto, bueno, chi in l'Argentina si offriceva a tiare per se che andare a Bochaín. E bueno, se hanno ciapato el barco sono venuti acá, parece che sempre pensavi che chi aveva di stare più migliore, aveva voglia di tiare. Te ve l'ha visto par furlan quando tu eri spiccinino? No, quando io ero piccolo e i miei pari, in loro in due lavoravano in furlan, ma quando noi eravamo altri, non volevano che noi si imparino il furlan perché dopo acciacaravano il spagnolo. E se noi si imparavano il furlan, dopo la mente a scuola, quindi sbagliarsi, e se volevano un po' come dismentire che l'idioma. Chiantino su una canzone par furlan che ti plasta. Oce biel, cice la udin. Oce biel, cice la udin. Oce biel, cice la udin. Oce biel la gioventù. Oce biel, cice la udin. Oce biel la gioventù. Dice giù ha visto quando tu eri spiccinino? I miei padri non avevano bes per comprare juguetes. E loro lo facevano in nuatris, facevano in fango con la tierra e facevano così
e facevi giattus, muñecos, pupines, giattus, tutte che robe facevano e io mettevo in assoia calzarelli. Quando erano ben su, assoiavi con che e anche facevi con sciatulis di madera e ci mettevano rueduti e lì un filo e tiravano e mettevano tutti i juguetes lì e le tiravano e menavi via e nisavano così. Ci sta sto bevendo? Si chiama mat, è una infusione di erbe, di un arbol che si coltiva chi dongia in missione, se lo fa suya e che si lo mette al mat e con un po' di acqua calda e se lo beve di mattina, dopo misdì, è un costume che vengono a Treschi. Grazie René. Continua a portare ad alt la nostra lingua anche in Argentina. Mamma. Grazie Daria per voi alle tutte e prossime edizioni di TG Maman, il TG per Furlan. Già de fin dal 1800 avili total content al partire l'emigrant per fa un viaggio tanto importante Ai ricerche di fortune, implendio il clar di lune, al preave giuste a pont, dichiata lavor pal mont. l'emigrant si porta in viaggio e riguarda il suo villaggio cerca la seca in Friula son infanzia mise il culo l'emigrant si porta in viaggio e riguarda il suo villaggio cerca la seca in Friula son infanzia mise il culo. Alle grosse alle pesanti il bagaglio dall'emigrant un esport e post vistis per arrivare ai Stati Uniti Vive solo coi familiars, una nave traversa i mars, un suo frate e sua cugine, lui al svole in Argentina. l'emigrant si porta in viaggio e riguarda il suo villaggio cerca la seca in Friula son infanzia mise il culo l'emigrant si porta in viaggio e riguarda il suo villaggio cerca la seca in Friula son infanzia mise il culo l'emigrant si porta in viaggio e riguarda il suo villaggio cerca la seca in Friula son infanzia mise il culo l'emigrant si porta in viaggio e riguarda il suo villaggio cerca la seca in Friula son infanzia mise il culo. Fasin un gioco. Vi din se o se sboins di indovinare di qual stat che è queste bandiere. Scomencin con tu ne è un'evore facile. Fasezzi aiuta di un adulto o di un fradi o di un esor. Seso pronti? Via. Facile! La prime bandiere e ieri che de Italie. Anche la prossime bandiere e io un'evore facile. Chialaitle ben. Di quale regione italiana ise queste bandiere?
La bandiera con l'aquile e che dal Friul. Avevi indovinato? Bras. Han incumò di là dall'oceano. C'è bandiere ise queste? La bandiera caparzore e che dai Stati Uniti. Avevi indovinato? Bras. Com'ò? Viodin so cognosces anche queste bandiere. Seso pronts? Vie! La bandiera che sapene viodute e che de Argentine. Avevi indovinato? Bras. Si rincumò il gioco con la bandiera di un Stato d'Europa. Quali sal? La bandiera che oves viodut e che de Francia. Avevi indovinato? Bras! Dettor di control i domandin al pilote, che nos comunichi l'altezza e la posizione. E il pilote. O soi alt 1,75 metri e o soi sentato. Sunt un tren al monte su un lari e al sighe. In alt lismans, che stai une rapine. E Pierut. Oh, c'è pure. O credevi che fosse il controllore. Oh. Seso voi ti fevela par furlan. Inviai tu questi video, indulà che nos mandais un pinsir, un chiancion, une barzalette, une conte par furlan, o un vostri disegni lì che si vio di un momento in particolare di une puntate di maman. Mandai tal numero 333 72 02 vot 14 oppure a direzione di queste elettroniche maman@tvstar.com. Occhio, il telefonuto al vatignut in orizzontale e no in verticale. L'esplorador alta che il motor lì dell'astronaut a svole lider. Maria di Pimpinella con Luca Marcapieri, Toni di Claput, con Alessandro Reaculi, Lida Pimpinella e Gusti col ballon e Bebbi con la fionde che il bricon e Bebbi con la fionde che il bricon. Mamma. Mandi, figli. Non tu sai c'è contente con so io. O sono appena tornate plene di onde e di ligrie dopo di un lungo viaggio fatto in Argentina e a Avellaneda de Santa Fe. Lì che ho insegnato a quasi 30 frutti di origine furlane, lingue, tradizioni e danze furlanis. Non tu sai c'è in straordinarie qua conosciute, plene di voi di imparare e plene di ligrie tal cuore. Mi pareva che fosse il mio compleanno ogni dì. Sì, perché ogni dì mi hanno festeggiato con affiet, con chiantis e tanti regali, chiale figli, Joaquin, Cande, Vittoria e i loro genitori Alejandra e Alejandro mi hanno regalato une biele maute de Argentine. I frutti dal laboratorio mi hanno regalato queste maute con tutti i loro firmis. I genitori dai frutti dal laboratorio mi hanno regalato queste biele siarpe con le mani per scombattere il freddo all'inverno. Bianca mi ha regalato queste bandane per ballare tintine e tintone o per suami le lacrime quando sono avvilite. Pensa, Francisco mi ha fatto anche un regalo per te. Sì, credimi, un regalo anche per te, chiale. Un golar, culto non inciduto.
tutte emozioni svegli. Proprio robis di che l'altri mont. Il prossimo anno tu vegni anche tu, Mamma. Ieri vade la giornata, pasaremo l'eridate, con bravura io t'aldis, la mia tu parenti amis, tutti insieme in vecchia zutte, ascoltaremo une storiute, con ti siamo stili, ogni dì si fa così, tutto il miedo franfullan, lo sta piedi di papà, non sta là lontan lontan.